non sia semplice se non l'avete mai fatto. Facciamo una cosa differente adesso. Loro sono in 4, noi siamo in 5, no? Lavoriamo uno a uno. Allora, facciamo un esempio proprio pratico. Uno di loro parte con uno di voi che fa da istruttore. Sul movimento di stile libero completo date a lui delle informazioni per cui potrebbe correggere il proprio errore qualora ci fosse, in maniera tale che capiamo pure quali sono, diciamo, quelle parole chiave che dobbiamo dare al nostro allievo per poter migliorare quello che è una valutazione dello stile libero. Ok? Ah, poi sì. Ok? Chi è che parte? Io. Vai. Vai con te. Puoi rimanere fermi, Ok. Vai. Allora, quando prendi l'acqua, tira di più, cerca di rimanere più su, perché affondi e prendi l'acqua da qua. Questa è una cosa che dico. Venite così, ascoltate un secondo. No, vuoi rimanere là, poi ve lo diciamo dopo. Allora, vedendolo nuotare, il collega ha detto che deve spingere la mano un po' più avanti perché è molto più profondo nella presa, invece deve essere un po' più lontano. Ok? Vai. Torna giù. Sì. Allora, adesso, Voi avete visto? adesso scivoli tu. Scusa, da dentro che pensate voi? Prima che c'aveva la testa alta, che stava in parte, e adesso l'ha abbassato un po'. Un recupero, non cioè usa l'ampiezza, potrebbe sfruttare in lunghezza. Se dovessimo dargli un suggerimento, quale potrebbe essere da dentro? Io la trazione. Un esercizio. Di portare la mano avanti, subito, appena esce gomito e mano avanti. Gomito? Appena esce il gomito, mano avanti. Ma come lo fa? Alzando, Cioè tu c'hai un allievo e gli dici, oh adesso il gomito va avanti. di esasperare il movimento della spalla. Condurre il movimento Della spalla. dalla spalla cercando di sfruttare di più il movimento del tronco, perché quello che lui ha. Vai. Vai, braccio teso, richiami il gomito. Questo prima l'abbiamo detto in aula, col tubo si può fare. E sto qua. Prova a sfilare, questo ovviamente dipende da mobilità articolare, perché alcune volte costringendo a sfilare complica ancora di più il movimento e rallenti di più. Allora noi concettualmente adesso no, abbiamo preso lui, mi dispiace, però noi siamo già un po' viziati, no? Chiama il centro studi per me, perché Noi siamo un po' viziati da tutto un movimento ormai di anni di nuoto, però ovviamente non è neanche semplice, c'è una muscolatura più rigida, determinate sensazioni uno non ce l'ha neanche più. Però per esempio nel caso suo, prima è iniziato il tuo diciamo, tratto, hanno dato un po' fuori dall'acqua, no? Adesso un po' più alta così. Nel secondo tratto si è un po' ha provato a seguire le indicazioni del collega di spingere un po' di più, questo gli ha un po' limitato anche quella continuità di movimento, perché poi quello che tu hai visto adesso è determinato da quello che tu gli hai detto prima. Perché tu gli hai chiesto di allungarsi, lui per allungarsi ha tolto quello che era la sua continuità di nuotata iniziale, perché realmente lui in questo momento non può essere cambiato totalmente, però lui per pensare a quello ha perso quella continuità. Allora, e quindi quello che tu hai visto
è una conseguenza di quello che tu gli hai chiesto. In realtà lui, così vi dico quello che vedo io di lui il suo movimento, a parte forse una posizione della testa un po' troppo elevata che un po' Saltella. lo beccheggia, si dice nel nuoto, non è così malvagio, perché lui nella sua, diciamo, continuità trova il modo di avanzare in maniera ottimale, che lui ha completamente le gambe morbide, le lascia nel suo percorso e fa di questa continuità la sua arma, la sua forza, capito? E in realtà lui deve solo rimanere un po' più rilassato e basta, perché quello che dice il collega è sacrosanto, no? Ma queste cose non si può leggere. No, il problema è che quando noi andiamo Si interrompe. a vedere, che ne so, che era meglio andare un po' più lunghi perché fondamentalmente ti aiuterebbe, in realtà poi ti ha penalizzato, no? Perché hai perso quella continuità, quella ciclicità e ti ha penalizzato. Il consiglio che vi do io, è ovvio che qua stiamo parlando di gente adulta, però anche con i giovani, prima di andare a correggere il particolare, chiediamoci quello che vizia il generale, perché sicuramente c'è un errore che vizia tutto, ok? E non è il particolare che ci dà quel qualcosa in più, quel qualcosa in meno. Sì, ora diciamo siamo stati fregati.